America, anni venti, è il tempo del proibizionismo, dei gangster, degli uomini duri New Orleans cominciava a scattare troppo Sonia Bernati No, ok, ma non ci pensai, su, guardate Padre Flaregan Se non fossi un sacerdote direi che siamo nella cacca fino a l'alco Eh, sì Allora, piccolo viscito Don Giovannino da strapazzo, vuoi che venga al mondo un altro bastardo come te? Vediamo, il 20% del mio fatturato fa niente Come niente? Io lavoro per conto terzi, è gratis Questo è un problema tuo Ne parliamo un'altra volta dell'assicurazione, eh? Ok Barabba, di professione latro Ho tal lungo come un elasticato Botta la valigia Lascia in pace quella pupa o preparati a camminare con le stampelle Duke, la ma fredda Per gli amici solo Duke, hai fredda Senti, bruscolino, guarda che se non mi lasci in pace io potrei anche Stai che... Aiutti io! Veramente mi piace anche tu, anche se sei un figlio di puttana Sempre in senso metaforico Oh, sì, hai detto metaforico? Lo hai voluto tu, Fred E allora preparati un bel secchio d'olio sano Avrai molto da fare nei prossimi giorni Anche gli angeli tirano di destra Che non ha nessuna voglia di cantare Ma cante Compagno di giro Scusate Lasciatelo dire da Sonia Bernanze E chi è Sonia Bernanze? Sono io Ah Non è solo molto certo, ragazzo Deve essere l'ho pompita Ti ho beccato con il sosso in bocca, eh? Ah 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 Anche gli angeli tirano di destra Di E.P. Kluker Ah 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 Deve essere imbarazzante, eh? Ah No Neanche un po' Ah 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 Grazie per la visione!